Allora, tutti mi conoscete, sono Rialino e ho fatto una poesia, ma la Madonnina è sull'Itiricolette. E ora adesso io ve lo leggo, eh. La Madonnina. Ma al mio paese, ma le piazze vicolette, c'erano soppe le mure e le ticolette, con dentro la Madonnina pitturata su coccia antica. Una notte, le ladre e birbacione, leste come il volo del piccione, le Madonnine ci hanno rubato, ma ognuno confessò il peccato. Ritorna oggi a casa tua, nella tua edicola, Madonnina. Ma al nostro cuore, tu sei risorta, il popolo ti saluta come una orta. Bravo, bravo Rialino, mi ha fatto emozionare. Io, permettetemi di ringraziare di nuovo tutti. Per primo il gruppo archeologico, se permettete, nel nome del Presidente Gianni Proietti, una menzione particolare a Peppino Bargiacchi per la dedizione che ha messo.